Dal 4 al 7 ottobre a Mazzara del Vallo torna a Blue Sea Land, l'expo del cluster del Mediterraneo, Africa e Medio Oriente, con oltre 50 paesi partecipanti nella suggestiva casba di Mazzara del Vallo per conoscere e apprezzare le eccellenze, i sapori e i saperi del mare e della terra. Eventi, degustazioni, incontri commerciali, workshop e spettacoli, la settima edizione di Blue Sea Land è dedicata alle buone pratiche della green e blue economy e della bioeconomia. Scopri il programma sul sito www.bluesealand.eu e seguici sui nostri social.